Ahhhh! Amarci presto dovete scappare, state fatte! Mettete le mani dove possa vederli! Dio, Dio, Dio scappi, Dio scappi! Dio ucciderà tutti! Uuuh! Torna qui! Guarda quante stelle! Ahhhh! Ecco, Dio, Dio, le tue ultime preghiere! Ma non è colpa mia! E niente non mi interessa! Mi sta risocchiata tutto il colore! Ha funzionato! E se gli ha risucchiato il colore si... Ma guarda, ho un'altra cavia! Ti prego, no, fuggiaa! Ma guarda, Dio, sei patetico! Dammi il tuo colore! Ahhhh! Forza, cerchiamo un posto dove nasconderci! Sicchiati! Ahhhh! Non voglio diventare uno zombie senza colori! Sarà andato via! Ahhhh! Siete noi ragazzi! Ahhhh! Scusate, io ecco... Non voglio morire! Ahhhh! Andrà tutto bene! Basterà stare unito! Vieni e rientrano altri due! Oh no! Dico io! Forza, andiamo! Non è il momento di sacrificarsi! Entra qui! Ahhhh! Forza! Sta arrivando! Ragazzi! Dove vi nascondete? Ehhh! Ehhh! Mi serve un po' d'aiuto! Ahhhh! Ahhhh! Guarda! Ma è arancio! Oh poverino! Ahhhh! Forza amico! Svegliati! Ahhhh! Vorrei tanto poter far qualcosa! Uh! Oh no! Vi sono mancato? Ahhhh! Nooo! Devo nascondermi! Ma dove? Non potrai sfuggermi tanto facilmente! Ma dove sarà andato? Ahhhh! Oh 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 oh! Piccati questo! Ahhhh! Ahhhh! E' solo un cartonato! Oh cavoli! Devo essere proprio arrabbiato! Se n'è andato adesso! Iuuuuh! Ahhhh! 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 Devi scappare! Ahhhh! Ahhhh! Oh povero verde! Mi spiace di non averti potuto salvare! Ohhhh! Blu! Ma mi devo vendicare! Dove sei? Vieni fuori ovunque tu sia! Stavi per caso cercando me! Ahhhh! Ma che? Eh? Sono qui! Forza prova a prendermi! Ah e così vuoi giocare? Ahhhh! Prendi questo! Niente nel suono potrà ostacolarmi! Ahhhh! Che caccia è veloce! Ahhhh! Ok! Forza! Oh nooo! Questo mi pare un posto comune altro per morire no? Ma perché stai facendo solo questa? E per la scelta! Svegliate amico! Eh? Finalmente ora ho tutti i colori! Lo prendo io! Eh? Nooo! Ridammelo indietro! Ehi! Lascia mia storia! Vuoi ridarci i nostri colori? Guarda che se non collabori passeremo alle maniere forti! Hai capito? Ho detto! Lasciami andare! Eh no! Aspetta! Forza blu! Basta per me! Oh! Oh! Sono tornato colorato! Grazie amico! Mi hai salvato la vita! Niente! Ehi! Sento ritornare le mie forze! E dai! Oh! Sè! Oh! Oh! Capperi! Abbiamo fatto un errore! Un errore grasso! Però non ti sta male! Dai! Forza giocatore! Corri! Corri più veloce che puoi! Non hai idea di cosa sta per succedere! Ho bisogno di prendere fiato! Non ce la faccio più! Eh? Che diamine! Devo nascondermi! Fortuna che qua c'è un'arma dietro! Se n'è andato? Mamma che paura! Grazie a Dio è passato! Continuiamo allora! Eh? C'è qualcuno qui! Oh no! Stiamo scherzando! Sarà meglio non fare rumore e svegliarsela da qui! C'è una porta! Oh no! Sono in trappola! Ah! Non poteva andarmi peggio di così! Ah! Ma andiamo! E ora che cosa faccio? Pensa giocatore! Pensa! È paura! Qualche senso! È blu! Ti prego non farmi del male! Farò il bravo! Lo giuro! Un momento! Ragazzi! Ma siete voi? Ciao! Sono tutti voi! Non potrai staccavarci mai poi mai! Deve essere uno scherzo! Ah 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 ha! Dove pensi di andare? Ci stai sottovalutendo perché siamo piccoli! Ahah! Preso! Ed anche questa è fatta! Cocchi pensi di avercela porto, ma scazzami sarà tutto! Ma che diamine t'è passato per la testa? Che male! Tutto bene! Povero blu! Aspettate! Mi è venuta in mente un'idea! Wow! Ci sono un sacco di lampadine qui! Oh sì! Tipo quella! Sei mia! E invece no! Ehi! Ehi! Torna qui! Oh! Ciao giocatore! Prendimi se ti riusciti! Tanto ti prendo, sai? No! Non è vero! Forza! Avete di ridarmelo! Avanti! Muoviti! Oh! Lo rinvoi? Beh! Se proprio ti tieni! Prendilo! Grazie amico! Eccolo! Ragazzi che bozza! Perché sono in una gabbia? Ma come ho fatto a farvi catturare da questi barbocchi? Oh! Vorrei qualcuno con cui poter giocare! E va bene! Forza! Mettiamoci al lavoro! Ma c'è giocatore! Mi divertirò con lui! Oh! Ehm! Meglio aggiustarsi un po' la corona! Come sta? Eh? Cavoli! Ma che diamine! Ehi! Bello! Che combini! Santo carciofo! Ti prego non farmi del male! Uffa! Sembra che non voglia nemmeno vedermi! Ehi! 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 Ehi Oh, ma ce ne sono solamente due, peccato Io non ho idea di dove siano gli altri Ah, non preoccuparti, li troveremo E forse so anche dove Se lo dici tu, io già da parecchio che li cerco Da dove cominciare? Che gli dici di lì? E lì dove? Eccone uno Vedi, te l'abbiamo detto, bisogna solo fare più attenzione Lì ce n'è uno Bravissimo, aspetta che lo prendo Ben fatto amico Che cosa combinano quei due? Devo dargli fastidio E con questo sono quattro, perfetto Oh, guarda, ce n'è un altro lì Oh, quello sembra parecchio lontano Lo vai a prendere tu? Tocca il testo, Giro Ok, ok Ah, ma sono già stanco Ma sei fatto a malapena due passi Ah, ora so cosa fare Ecco, da questa parte Ehi, l'hai sentito pure tu? Da dove veniva? Oh, guarda, un cubo rosso È stato facile Ci sono quasi Ecco qua, preso Ma dove è andato, giocatore? Era proprio lì Vieni da giocatore Non oggi Ah, l'ho mancato Ah, e tu chi sei? Lo vuoi, vero? Allora vieni a prendertelo Oh, no Devo avvertire Blu Giocatore Dove sei? Non ti trovo più Oh, no Era Blu, quello Ah, e ora che cosa faccio? Torna qui, è subito Ma dove si è nascosto? Torna qui, in piastro Eh, se n'è andato? Santa melanzana, che spavento Sì, sembra proprio che se ne sia andato La zona è sicura Ah, ecco di qua Ma che cosa vuoi? Preparati ragazzino Perché ti schiaccerò No, non farmi del male Non li faccio a meno Fine del viaggio Di le tue ultime preghiere Sono ancora vivo? Ma chi? Stai lontano dal mio amico Perché stai difendendo questo sgorbio? Tu sei come me Tu sei cattivo Lascia in pace il mio amico Non lasciare che mi prenda, ti prego Siete proprio imbarazzati Non sono imbarazzante E non fai parte dei Rainbow Non siamo amici E non lo saremo nemmeno mai Eh? Chi ha fatto quel poster? Mi dispiace Questo non sono io Però posso sempre eliminare il problema alla radice Eh? Cos'è che dicevi? Forza, prendiamolo! Tutti assieme Ah, ora gliela faranno vedere loro Ah? È lui che mi dà fastidio? Sì, sì No, io non ho fatto nulla Noi siamo una cosa sola E dai ragazzi Stavamo solo giocando Sì, sì Ma anche noi stiamo solo giocando L'uscita Posso ancora svignarmela Addio Ma l'avete visto? Ehi, guarda, un cubo verde Eh? Ma quello è È quello che mi mancava Sei il migliore, amico Ora li abbiamo tutti Sì Ce l'abbiamo fatta Chissà cosa c'è dietro quella porta È blu Sembra che stia dormendo Vedrò di fare il più piano possibile Forza Speriamo di non fare alcun rumore Ecco fatto Oh no Ehi, tu che stai combinando? Ti prego blu, fermo Ti giuro che mi servono questi cubi Ciao, ciao Devo trovare un posto dove nascondermi E subito Ehi, ma dove vai? Guarda che tanto ti trovo lo stesso Oh cavoli Certo che sembrava proprio determinato È meglio che finisca la torre di cubi Ed ecco fatto E con questo ho chiuso Ahem Ah Ciao giocatore Vedo che sei molto bravo in questo gioco Ho un'altra missione per te Devi riempire il dispenser di cibo Ehm Ehm Ok, va bene Ma fa attenzione È pieno di pericoli nel percorso Ok, chiaro Ora vado, eh Avanti giocatore Vediamo di fare una cosa veloce Eccole lì Sapevo di potercela fare Oh, guarda laggiù Ce n'è un altro Ehi, c'è qualcuno qui? Guarda che ti sento, eh? Ehm Mi aveva quasi preso Penso non possa vedermi Beh Almeno adesso posso prendere Ehm E lasciami in pace Devo finire il mio compito Non puoi scapparmi così facilmente Dov'è che ti nascondi? Ok, vediamo di finire velocemente Eeeh Fatto Finito ragazzo? Ancora tu Bene Perché ho dell'altro da farti fare Devi trovare tutte le lampadine restanti Sbrigati Perché non c'è molto tempo Oh, che tipo strambo Lampadine Dove potrebbero essere? Hmm Sì, ne ho trovata una Sì, facilissimo Eh? Sembra essercene un'altra lì in fondo Presa Oh no Questo deve essere arancio Fuoco, fuoco Sono tutto un fuoco Dove ti nascondi? Oh, sento la tua paura Cavoli Se n'è andato Forse è meglio sbrigarsi Ok Ed anche con le luci è fatta Davvero ben fatto Purtroppo non hai finito il tempo Eeeh Ora vedrai Torna al lavoro Ehi, ma che fai? Che sta succedendo? Prendi questa torce e scoprilo da te Ah, mamma mia Quel tizio rosso Ma che antipatico Oh, le batterie Ehi, ciao Oh, cavoli Mi ha trovato Mi sta inseguendo Non è vero? Oh no Quella scatola Ah, ma è velocissimo Fregato di nuovo Eh? Chi è là? Spaventoso Eh? Una papera di gomma Eh, la vuoi? Ecco, prendi Oh, che carina Oh, ecco l'altra batteria Ehi, non guardarmi così Fa parte del mio lavoro Oh no Rieccolo Ti sono mancato? Oh, cavoli, cavoli, cavoli È velocissimo E ora che cosa faccio? Dai, dai Dammi quelle maledesse batterie Cosa? Ma dove è andato? Non ci vedo un tubo Ehi Ma che stai combinando? Mi hai spaventato Muoviti Ma che? Era tutto un sogno? Certo che sì Ed ecco a te la tua ricompienza Ma Blu È lì che dorme Vai tranquillo E ora spieciati Ok Wow Quanti palloncini Un bel assortimento però Sembra divertente Anche se in realtà Non so cosa sto guardando Beh Almeno Blu sta dormendo, no? Mi basterà fare un saltino qui E Opla Atterraggio perfetto Oh no Ciao, bello Oh no Mi rimango a quello che ho detto Devo andarmene da qui È subito Dai Lo so che è qui dentro Aspettami Non abbiamo ancora Non ci tengo Non ci tengo Ma qua è un labirinto E dai Ok Penso di esserci Ma che? Oh cavoli Dai, dai Eccola Ce l'ho fatta Sono proprio Odietro di te Oh no Torna indietro amico Sì Ho vinto Cosa? Oh no Ma perché Non posso mai rilassarmi Voglio una vacanza Ma smettila di lamentarti E torna qui Andiamo là No Così mi becca Non ti aglio Oh no Si sta avvicinando Ok Posso nascondermi qui Ma dove sei? Ma che fai scomparso Dannazione L'ho fregato per bene Che piange Muoio di fame Questo posto è spaventoso Scale? Meglio tornare indietro Lo so che sei qui Come non detto Oh no Uffa di nuovo Ah che botta ragazzi Ehi Stai bene? Sono super affamato Non mangio da giorni Aspettate Mi sa che è meglio che vada Però sembri delizioso Oh no Pure te Il pannino sta scappando Dateci un taglio Fermateci Sburger con le zappe Non c'è via d'uscita Oh no Ti prego no Accetta il tuo destino No dai Non sono buono Ehi Arancio Vuoi un cracker? Oh Sì Vai prendili Sì Sono miei Meglio nascondersi presto Dove sei nascosto? Ti ho trovato Non è stato difficile No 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 Ora basta Ehi voi due Venite Andato da quella parte Tentiamogli una trappola Ma come faccio a cacciarmi In queste situazioni? Smettetela di seguirmi Oh no Di nuovo in trappola No vi prego Farò qualunque cosa Qualunque Vieni qui Ma dove sono? Ciao Aiuto Sono qui per aiutarti Non preoccuparti Sei al sicuro Trovatelo Ehi È sicuro Ora puoi uscire Grazie Ti sono debitore Non c'è di che amico Ci vediamo Che bravo ragazzo E ora dove vado E ora dove vado? I cubi Devo impilarli in ordine Però aspetta un minuto Ehi dove sei? Posso sentirti Uffa Cos Smettila di nasconderti Mostriciattolo Morirai È la mia occasione È la mia occasione Presi E ora montiamoli Oh stavo per dimenticarmi di lui Ho trovato il mio Cheeseburger Forza prendetelo È ferito la torre Nooo Sei mio Cosa? Yahoo Ce l'ho fatta E questo dove lo metto? Uh Ma lei ne manca uno Ma certo Ora so cosa fare Ecco fatto Oh Ha messo l'ultimo cubo Ehi Eh? Mi era sembrato di sentire qualcuno Non importa Ehi Ma qui c'è del cibo Riempiamo i dispenser Questo è quasi pieno Molto meglio Ma chi Ma chi è che mi prende in giro? Pensiamo al prossimo scherzo Cosa c'è dietro questa porta? Le batterie Sì E con questi è pieno Avanti così Ancora Inizio ad aver paura Boh Io qua intanto ho quasi finito Vediamo che altro c'è da fare Un momento Qua mancano delle lampadine Oh no Ma dove saranno finite? Oh Eccone una E bravo giocatore Ehi Che stai facendo di bello? Eh? Ehm Forse è meglio sbrigarsi Non se ne accorgerà nemmeno Ha Oh e dai Continuano a buggerarmi O almeno Ero convinto fossero Dietro di me Peccati Oh santo cielo Vi dispiace Io non volevo Ehi là Come va? Che stai facendo di bello Da queste parti? No grazie Non compro nulla Ma perché mi molestano tutti? Che posso fare? Maledizione Ma sono ancora lì? Ma quanti diamine sono? Oh vieni fuori dai Vogliamo festeggiare il tuo compleanno No ma sul serio E perché non me l'avete detto prima? Wow guarda che torta Questo sì che è divertente Sento odore di torta Dov'è? Ma è il rumo al vaso Io voglio quella torta Datemela subito Toglietemi di torno Ehi ma l'ha colpito Io voglio la torta Dov'è? Tu non te la meriti Sei cattivo E cosa pensi di fare al riguardo? Piangere? Smettila di infastidirci Scusa io non Addio Ehi torna subito qui Sono più veloce di quel che pensi Oh no so per raggiungermi Non puoi più sfuggermi Ti prego no Sì le tue ultime preghiere Non scappare Il castello Wow è enorme Ah so cosa fare Non te ne andrai tanto lontano Ci si vede Vieni qui Sono ancora vivo Ci volo Ce l'ho fatta Pensavi che fosse finita? No Lasciami in pace Ehi dove sono andati? Prendi questo Che male Così impari Sono contento che sia finita? Ce l'abbiamo fatta Dammi il ciclo E allora? Ma cosa vuole questo? Ma? Che è successo? C'è qualcuno qua? C'è qualcuno qua? Cavoli sono terrificanti Meno male che non sono qui Un cubo giallo Proprio quel che mi serviva E tu vai nella collezione Insieme agli altri Chi è stato? Quelli sono i miei cubi Ma tu sei un baby blu Ehi ma che fai? Guarda che non è divertente Spero di non averlo offeso Oh guarda quanto cibo Quello non è pieno però Dovrei riempirlo io Però dove? Eccolo là Lalalalalala Ma dove credi di andare? Ma c'è detto Tipi rossi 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 Oh E questa stanza? Ci sono delle lampadine Oh no Ma questo è poco Peccato Sei nel mio territorio Ah ma sei tu Ma come sei tu Ma non si fa così vero Ecco qua Oh no Me ne manca uno Dove potrà essere? Ah Eccolo lì Ma che c'è lì fuori? Ah Mi hai spaventato Sei così carino Con quelle bracciette Ok Grazie per l'aiuto Che devo fare ora? Ah Le batterie Da dove potrei cominciare? Oh Ne ho trovata una È stato semplice È stato semplice Che succede? Non mi piace Non mi piace Non mi piace così Non mi piace così Ah cavolo I bimbi sono tristi Forza Venite qui da giocatore Abbraccio di gruppo E a voi invece Cosa piacerebbe fare? È stato lui A trasformarci così Capisco Esatto Sono stato io E ora tocca a te No Ti prego No Non lo farai Oh oh Siamo tornati normali Finalmente Ora tocca a te Manicoldo Dammi qua Vai A te l'onore Blu Sei pronto No Non farlo Oh no Sono minuscolo Chi la fa Aspetti È carinissimo C'è qualcuno Oh no Devo nascondermi No Non lo so Io vado di qua Perfetto C'è qualcuno qui? Sembra proprio di no E quello? È fuoco Ma da dove viene? Ti conviene scappare Mi hanno trovata Via Ti prendo Dove è andata? Forse di qua Ci è mancato poco Ma dove sono finita? Speriamo di essere nella stanza giusta E quello chi è? Ok Qua c'è un bel muro Ok Qualcuno si prende il gioco di me? Ehi Ma chi è stato? Guarda che ti ho sentito Smettila subito Che male Ma chi è? Scusa scusa Sono Mami Ciao Io sono Verde Dove stiamo andando? In un posto senza spigoli Ah Ecco Facciamo così Verde Tu prendi questo Ok Ecco bravo Guarda Prendi pure questo allora Guarda quanti sono Ah Comunque sono cubi Puoi tenere tutti quelli che vuoi E che me ne faccio di tutti sti cubi? Ah Eccola lì Non hai scappato ora Ciao ragazzi Prendiamola Aspettami Fermi Devo trovare un posto dove nascondermi Eccola lì Non ci scapperai tanto facilmente Oh no E invece non le farete proprio niente Ah Questo è tutto da vedere Aspetta Cosa intendi dire? Ah boh Non guardare me Ah Nemmeno io Oh Andiamo via Ma come? Dove vai? Aspettami Mi hai salvato la vita Ti voglio bene Verde Wow Mami Sto arrivando Devo correre Dove posso nascondermi? Forse Questo posto è preso Chiudete quelle alte Maledizione Dai forza Alzati Svelto Entra qui dentro Oh no Non fare rumore Oh no Prenderà gli altri Presto seguimi Oh cavoli Dai forza Andiamo Arrivo Questo posto è così silenzioso Ah Ci ha trovati Ah ma come Ci ha già beccato Non riesco a togliermelo dalla testa Ehi è tutto a posto Possiamo farcela Così mi fai arrossire Forza andiamo Oh no Sono troppi Che cosa Attento Dietro di te Mi conviene correre Forza Non fermiamoci Questo posto sta cadendo a pezzi Continua a correre Non riesco a muovermi Aspetta Ora lo sollevo Non mi sfuggirete Presto Corri Ci è mancato un pelo Mi hai salvata Giocatore Sei il migliore A questo gioco Sei gentile Davvero Non c'è di che Aspetta Ma quello è Oh no E ora come usciamo Non preoccuparti La chiave è proprio qui Che succede Toglimelo Prendi questo Cavolo Mi è venuto un colpo Ecco la chiave Deve essere quella giusta Siamo proprio una bella squadra Dai forza Arrivo E Ecco fatto Oh Guarda questo posto È proprio Oh no Siamo nei guai Non può vederci Cerca di non fare rumori Possiamo farcela Da questa parte Forza Attento Fai piano Quanto sei sicura Che non ci trovi Cos'è questo È enorme Forse se tiro questo libro Cos'è stato Tanto ti prendo C'è mancato poco Dobbiamo fare più attenzione Forza Andiamo Hai fatto bene A tirargli quel libro Siamo quasi arrivati E ora Da questa parte Sono dietro di te Wow Ma questo posto È enorme Aspettami Ehi E quello Sembra un lucchetto gigante Sembra l'unico modo Per poter uscire E ora Che facciamo Qualche idea Lasciamici pensare Ehi Mi è venuta un'idea Aspetta Dove vai Torna qui Così ti farai beccare Ah Quindi siete ancora qui Non devo girarmi Non devo girarmi L'ho preso Al volo Forza giocatrice Ce la puoi fare Ci sono Ho capito come si apre Dai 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 No Giocatrice No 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 Lasciala stare Che l'hai fatto Non devo fare l'uomo Non devo fare l'uomo Capri Eh Giocatrice Ce l'hai fatta Ce l'abbiamo fatta Sì Un lavoro di squadra Siamo i migliori Oh no È proprio dietro di te Di cosa stai Rosa c'è qualcosa che non va È che ho fame Non è che mi porteresti qualcosa da mangiare Ma sì certo Vado subito Vuoi qualche snack dal distributore Non preoccuparti Ci corro subito Prima che ci arrivi qualcun altro Cosa sarà Boh Chi se ne importa Mmm Sento odore di buono Vado e mi fa potuta Oh Sto morendo di fame Dai Blue Sbrigati Ah Ecco Guarda cosa ti ho portato Ti adoro Anche io ti adoro Lo sai Vabbè Dammi qua che ho fame Ehi Ma qual è il mio cibo preferito Dammi qua Che buono Sei molto arancio Che bobbè Ci si vede Non posso crederci Ma io ho ancora fame Non preoccuparti Te ne cerco dell'altro Grazie Tu aspettami qui Ok Dai Forza E dai Eppure ne avevo visto da qualche parte Tu ne hai Hai qualcosa da mangiare Ehi Ma che vuoi mettine giù suoco No no Nemmeno lui ha qualcosa da mangiare Ma non mi arrendo Oh Ma che gli prendi Secondo me E' proprio Eccolo Sapevo di trovarle qui dentro Quello è mio No Non è vero Invece sì Quindi dammelo subito Assolutamente no Devo darlo a Robert E ritorna qui Che strano Eppure a me non sfugge mai nulla Scusate Forse dovrei Oh Ehi Fai attenzione Fatemi passare Ehi Oh L'avrò seminato Pare di sì Oh Ho trovato l'uscita di questa foto Sono proprio un genio Sorpresa No Com'è possibile E' stato piuttosto semplice Ciao ciao Oh no Che bobbeo quel tipo Ora Rosa sarà così triste E' arrabbiata Ehi Ma quelli sono Che coincidenza Sto morendo di fame Ehi Rosa Guarda qua Sì Sono tutti per noi Posso? No Che buoni Sì è vero Grazie tesoro Ma ti pare Sembrano così buone Alancio Vuoi un biscotto? Sì sì Vi prego Datemi le notti Ah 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 ah